Eeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeee Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo Io sono Mr. Mario E oggi siamo tornati su Clash Royale Oggi siamo qua Ancora con la maratona Nell'ultimo episodio Negli ultimi due partite Siamo stati un po' cupi Però vabbè Andiamo avanti Io mi voglio prendere i 1200 Me li voglio riprendere Quindi io li riavrò indietro Cosa diavolo sta facendo questo No il cannone no Almeno non a caso il cannone No ti metto davanti qua Non so cosa fare No ragazzi ma questo c'è Quando dovete fare così Mi irritate tantissimo Mi irritano quelli Quando fanno così Ok 1-0 per noi Io gli mando anche il bombarolo E' assassino Che gli toglie un sacco di vita E infatti lo fa morire 2019 Siamo destinati al futuro E' sotto i mille E' sotto i mille E' sotto i mille E' sotto i mille Appena muore gli mando mini pecca Ok ora è morto Ma questo è un po' E andiamo a vincere Prima partita 3-0 Troppa roba questa partita Troppa roba Non ho capito cosa è successo Però vabbè Andiamo a torniamo a 1200 Stavolta non 10 ma 4 Vabbè 6 trofei di distanza Sai che roba Ora non abbiamo il principe Ora che ci penso Non l'ho usato il principe Nella scorsa partita Non so perché Però non l'ho usato Io la odio quella Io la odio male Quella strada del cavolo E vabbè Qualcos'altro Sì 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 Bello Bellissimo Ma va Va Ma va Vabbè Ma non è Perché tutti hanno qua Il mini pecca al 4 Io me lo devo ancora fare Perché sono un decenebrato Uno pari No raga No Ste streghe No dai Su Stavamo dominando Dai Uccidi Quella strega Fa la tornale Da dove è venuta Bravo Bravo Ok Ma dai Stiamo facendo un bel po' di danno Madonna Dai Sì Comunque Tu hai uno lo stesso Così impari A fare l'infame Sì Va bene Però non è possibile Cosa mi ha messo davanti Questo Io non c'ho neanche Lo scheletro gigante Sì Molto vero Questo gioco Dai Mandiamoli giù Tutto A caso Dai Su Mettiamo il bombarolo assassino Ragazzi Il bombarolo E uccidi Lì però No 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 Ti odio Ti odio Dai Supero Ma non è possibile Non è possibile Beh comunque Abbiamo vinto Anche questa partita Sì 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 Per una volta che ci va bene Quanti trofei 35 trofei Oddio No ragazzi Questo è il top del top 35 trofei Che li ha mai fatti In una partita In arena 4 Scusate È stata epica Sta partita Comunque Andiamo avanti Prossima partita Casa dei giochi di pecca Che ci sta portando Molta sfortuna A quanto pare E cavolo E cavolo E cavolo E cavolo No Sbagliato Ce l'ho messo davanti Il bombarolo Beh Mettiamo il moschettiere Eccolo Sapevo Talla Uso Sapevo Io Sapevo Io Mamma mia Per roste valghirie Voglio un bravo Gedo È bello Gedo Dai che gli faccio Da dietro Danno Sì però Non è possibile Dai Così non si gioca Cosa succede Dai Ecco E quanto Ti uccido Però Ok 1 a 0 Per noi ragazzi Di fortuna Però C'è ragazzi Perché non mi cambiava La carta Se noi eravamo Ancora Tanto di vita Ok È morta Tornata Da dove sei venuta Quindi Tornate nel tuo mazzo Che cavolo Però Non è possibile Non ci credo Ti odio No 52 di vita Tanto così È rimasto Ok Facciamo danno Da dietro Un sacco di danno Ragazzi Un sacco di danno Un sacco di danno Siamo a 1300 Tu non te lo aspettavi Questo Eh Non te lo aspettavi Questo Eh Sì vabbè Però no Dai Niente Per forza Dobbiamo perdere Per forza No No Fate danno Che cavolo Non fanno niente Di danno E basta E basta E vai Andiamo a vincere Sì 3 a 1 Di rimonta A caso Stavamo già vincendo Provare Altri 30 trofei Per noi Ok 1269 Se facciamo 31 trofei Siamo a 1300 trofei Molto semplice la spiegazione Andiamo a comandare No Non quello Non dovevi colpire Quello Andiamo a comandare Perché A volte mi viene da cantare Andiamo a comandare A caso Proprio Quando non c'entra niente Io lo odio Questo Io lo odio Sta persona Ti odio Sei brutto Ok Gli abbiamo buttato giù Tutti i cosi Però lui Ora ci fanno un sacco Di danno E no Bello E no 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 Però Ok 1 a 0 Per noi Ragazzi Ma ti devo insegnare Tutto Ti devo insegnare E proprio io Ti devo insegnare Che non sai giocare Sì ma così Non c'è gusto Però dai 90 di vita Ci stanno salvando La torre Con 90 di vita Oh E fa gol Che fortuna Eh ma adesso La metti giù E che cavolo Tutto il tempo Che ci hai avuto Sì vabbè E poi Oh vai Amor L'ammattito C'è guarda la Guarda Guarda la Guarda la Dai dai Fate Ma quanto lo odio Io questo E adesso Adesso non ce la fai più Però eh Adesso non fai più Lo sbruffone Adesso non fai più Lo sbruffone E vai No per un trofeo Dai Adesso si che contano I trofei Va bene ragazzi Se il video vi è piaciuto Lasciate un like Qua sotto Commentate Iscrivetevi Noi Ci vediamo Alla prossima Alla prossima